Siamo sepolti sotto la neve, anche stanotte ne è avvenuta tanta che adesso ha uno spessore di quattro metri e mezzo e ancora non ha smesso di nevicare. Chi è l'ho? E' nata un'azione congiunta di tutto il fronte italiano per sferrare un attacco di sfondamento su tutta la linea. Sergente! Sospenda ogni altro ordine se non il mio! Caricato! Com'è bella montagna stanotte Bella così Null'ha già vista mai Nanna ma pare La signa d'è stanca Sotta coperta E che sta luna C'è un'altra cosa E che sta luna E che sta luna